Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, che accendi le stelle nel ciclo, e fai germogliare i fiori nei campi da te la vita umana, e la storia del mondo ricevono grazia, energia, gioia. Sul nostro cammino, hai fatto risplendere la luce pura di Santa Rosa Venerini. E hai voluto partecipare ai nostri cuori. La fiamma viva dell'amore che nella mente è sapere. È bontà nelle azioni. Nelle condizioni di vita è generoso servizio. A Te, Signore. Noi diciamo grazie. E a Santa Rosa Venerini. Ci rivolgiamo con devota fiducia. E Tu, educatrice appassionata e maestra di vita. Guidaci sui sentieri impegnativi della dignità di ogni donna. Della famiglia amata e custodita. Della educazione dei giovani e della solidarietà con i deboli. E sostienici sulle vie dell'intelligenza. Che cerca e dell'esperienza di fede. Per essere come Te appassionati della verità. Santi nella vita. Testimoni del Vangelo per un mondo di luce e di amore. Amen. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il Tuo nome. Venga il Tuo regno. Sia fatta la Tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debituri. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del Tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Santa Rosa Venerini. Pregate per noi.